Uhhh, io non abbiamo un problema Mi sa che, ok, andiamo Sparagli, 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 sparagli Sparagli, adesso li spara anch'io, mi sto furando L'ho fatto, l'ho fatto, l'ho fatto, l'ho fatto Passi Forse lo recuperiamo, eh? No, non lo recuperi Non lo recuperiamo, mi sa, eh No, mi sa proprio no Caro, comunque l'ho fatto Ok, guardami, guardami, saluto al pubblico Ciao